La vita non è un film. È tutto così semplice. Ora che sta finendo. Dalle mie parti si dice che essere cattivi è solo un periodo. Poi passa. Io sono dovuto morire per farmela passare. Tutto inizia con lei, Sara, l'amore della mia vita. Eravamo solo due drogati che pensavano di avere il mondo in mano. E sapete qual è la cosa ironica? Che l'avevamo. Potevamo avere ed essere tutto quello che volevamo, ma abbiamo scelto la strada sbagliata e lei ci rimase sotto. Potevo farmene una ragione o prendermela con lo spacciatore che ci aveva venduto la roba, facendo nuovamente la scelta sbagliata. Nei film e nella mia mente era tutto così facile. Prendi una pistola, uccidi tutti di sorpresa e dopo un epico dialogo con il cattivo arrivano i titoli di coda. E invece a malapena riesco a tenere dritto questo ferro. Ho sempre vissuto una vita sbagliata e solo ora me ne sto accorgendo. Solo ora, che è troppo tardi. Mi pento di aver preso la strada della criminalità solo per essere nato in una famiglia disagiata. Mi pento di aver fatto del male al prossimo solo perché io per primo ricevevo violenze. Mi pento di aver riempito la mia vita di vizi perché ero vuoto io. Ma queste sono solo scuse perché non ho mai avuto il diritto di fare ciò che ho fatto. Ho veramente sbagliato a scrivere la sceneggiatura della mia vita, ma non il finale. Nella mia ora più buia non riesco a pensare ad altro se non a lei. Ai suoi occhi, alla sua pelle, alle sue labbra. Credevo che andarsene fosse terribile, invece mi ritrovo a sorridere mentre tutto scorre. L'ho fatto per lei, alla fine. Almeno ora la rivedrò.